Mi avete comandato... Riporta la sua scoglia, garone deficiente! I miei ordini... Tutte le sue balordaggini! Spugna! È dunque così che mi obbedisci? Vedete bene, la riporto sullo scoglio! Ma io non ti ho detto di riportarla indietro! Ma capitano veramente io? Per l'ultima volta, Spugna, riconduci la principessa alla sua tribù! Capito! Sì, capitano! Un'altra cosa! Quando ritorni alla nave, dia la ciurma che dia pure fondo a tutto il mio rum! Peter! Ecco qui il tuo spirito! Spugna! Ma è Peter Kahn! Vivissimo insetto! Grazie, capitano! Vieni giù se ti piace il sapore dell'acciaio! Sta a vedere, Wendy! Peter, fa' attenzione! Da bravo, Spugna! Mira bene! Su, approfitta! Approfitta! Idiota! Maledetto! Da bravo, Spugna! Qui! Attento, attento! No! No! Capitano! Oh, è orribile! Peccato, mio povero Spugna! Ho paura che non vedremo mai più quel buon capitano! Capitano! Alle spalle, eh! Non è leale! Oh, affacciatelo! Tracciatelo! Sei spacciato di terpani! Ah, bene bene! Un baccalà pesa all'uncino! Questa me la pagherai! Dovesse costarmi la vita! Ehi, allora, capitano! Non senti niente? No! No! Rispondi, Coco! Ti piace lo stoccafisso? Sì?